Nel fontanasso di Acqualonga l'acqua sgorga senza premura. Lo fa da sempre e, riempita alcune pozze, inizia, dapprima un po' indecisa ma poi sempre più convinta, a scorrere dritta verso est. Così nasce il Sile, fiume di risorgiva della pianura veneta, che partendo dal territorio dei comuni di Piombino Dese e Casacorba, dopo circa 90 km, sfocia in Adriatico, vicino al lido di Jesolo. Il bosco planiziale che circonda l'area delle risorgive sembra quasi volerne nascondere la nascita. Il fiume però già da subito palesa le sue peculiarità, la limpidezza dell'acqua e una certa lucentezza quasi argentea. Poco lontano una vecchia e maestosa quercia merita sicuramente una sosta. Quante volte abbiamo percorso per alcuni tratti le rive di questo splendido fiume. Mai però l'avevamo seguito dalla sua nascita fino al mare. D'inverno, inoltre, regala visioni impensabili nelle altre stagioni, come la vista sulle vicine prealpi nevate. Lasciato il riparo del bosco, il nostro corso d'acqua si trova allo scoperto e, cercando di non dare troppo nell'occhio, prosegue la sua corsa ricevendo il contributo di qualche piccolo affluente. Poco più avanti, 3 monumentali cipressi di palude si ergono in mezzo alla campagna, relitti di un bosco che copriva l'intera area nei secoli passati. Da subito perdiamo le tracce del fiume. Nel tratto fino a Morgano la pista corre lontano dal suo corso, ma la campagna che attraversiamo è assolutamente incantevole. Ci sarebbero inoltre alcune deviazioni da fare, come quella fino al centro di Badoere, dove si può ammirare la bellissima rotonda racchiusa tra 2 vecchie barchesse semicircolari. Noi, come spesso succede, tiriamo dritti. L'inverno è bello, ma il sole cala presto e con esso le temperature. Subito dopo Morgano ritroviamo il fiume, che nel frattempo ha cominciato ad allargarsi e a rallentare formando i primi laghetti. Imboccata via dei pescatori, il paesaggio diventa molto bello. A destra il Sile e l'oasi di Cervara, a sinistra la campagna, che arriva fino alle non lontane montagne venete. Non facciamo molti incontri, ma poco prima dell'oasi incrociamo un gregge di pecore al pascolo. Questi momenti regalano sempre un attimo di gioia e spensieratezza. A Santa Cristina ci immettiamo nello Stiglia, che velocemente ci conduce ad est. L'ex ferrovia militare collegava Treviso al Po e da poco è stata trasformata in pista ciclopedonale. L'acqua del Sile procede lentamente e tra paludi trasformati in pescicolture e mulini in disuso si arriva alle porte di Quinto di Treviso, dove i mulini nel XVI secolo erano addirittura 33. Proprio qui si imbocca il percorso dei mulini dove, in realtà, di ruote se ne vedono poche, ma l'attraversamento del ponticello che scavalca il fiume sopra la cascata che azionava le pale dell'ex mulino Grandene vale il viaggio. Da Quinto a Treviso si fa fatica a seguire le sorti del Sile. L'aeroporto e il traffico aereo occupano terra e cielo, ma qualcosa si può fare. Prendendo via Nogaret da nord, arriviamo sulle rive del lago formato dalla chiusa dell'ex mulino Granello. La zona è molto suggestiva e un bel sentiero permette, nonostante la vicinanza dell'aeroporto, di seguire il fiume fino a Via Mure. In poco tempo si raggiunge il ponte che si affaccia sul bacino dell'ex mulino omonimo. È un posto molto suggestivo dove il tempo sembra non scorrere. Ritornati sulla strada principale, poco dopo si imbocca sulla sinistra un nuovo sentiero ciclopedonale che riavvicina il fiume
La zona è bella e popolata da molti uccelli. Qualche centinaio di metri quasi a pelo d'acqua e si arriva alla chiesa di Sant'Angelo, che si trova in bella posizione sopraellevata rispetto al fiume. Siamo ormai alle porte di Treviso. Entrare a Treviso seguendo il Sile non è facile. Comunque, imboccato il lungo Sile Mattei, il più è fatto. Saranno poi la Riviera Santa Margherita ed infine la Riviera Garibaldi a guidarci in città. Lungo il tragitto, gli eleganti palazzi del centro storico, assieme ad alcuni bellissimi salici, si specchiano sul fiume, creando dei riflessi particolarmente spettacolari. Superata la confluenza del Cagnan, citato addirittura da Dante nella Divina Commedia, il fiume rasenta le mura ed esce dal centro. A questo punto inizia anche la restiera. Nei secoli scorsi, percorrendo l'alzaia del Sile, cavalli e buoi trainavano i barconi carichi di merce tra Venezia e Treviso. Questo sentiero, chiamato appunto restiera, è stato finalmente recuperato, permettendo di pedalare da Treviso al mare lungo una pista ciclopedonale sempre a ridosso del fiume. Sottopassato un cavalcavia, imbocchiamo a destra la strada sterrata che ne segue l'antico corso. Questo tratto del vecchio Sile è particolarmente selvaggio e frequentato da molti uccelli. Incontriamo anche diversi laghetti e l'ambiente diventa quasi palustre, il luogo davvero suggestivo. Poco dopo si entra in quello che forse è l'emblema di tutto l'itinerario, il cimitero dei Burci. Un'emozionante serie di passerelle attraversa l'acqua sfiorando questi relitti, ormai in avanzato stato di decomposizione. La vista tutta attorno è davvero spettacolare. Cigni, germani, tuffetti, svassi, aironi, cormorani, oche, tartarughe e molti pesci sono facilmente osservabili lungo i circa 400 metri delle passerelle. Quella di Casiera è sicuramente la più bella piazza aperta sul Sile. La vista che si gode sul fiume è superlativa e capita spesso di assistere alla parata dei cigni. Ancora una curva e sulla riva opposta appare la bellissima villa Barbaro-Romano del XVII secolo. Anche qui il fiume ci regala un riflesso spettacolare, con un'ansia molto ampia da sembrare quasi un inchino alla villa. Da Silea a Casale non ci sono ponti che attraversino il Sile. L'unica soluzione è utilizzare il passo barca che si trova presso Cendon. Attivo da tempo immemore, è però funzionante solo nella bella stagione. Da qui si entra in un tratto selvaggio e particolarmente suggestivo, dove una serie di nuove passerelle permette di superare alcuni rami morti del fiume. Superati i tetri resti della ex fornace Bertoli, da dove partirono gli infiniti mattoni per la ricostruzione del campanile di San Marco a Venezia, entriamo nel piccolo paese di Lughignano, dove rasentiamo Villa Gabbianelli, risalente al XV secolo. Il Sile nel frattempo prosegue la sua lenta e tortuosa corsa verso il mare. L'ambiente torna ad essere selvaggio e la pedalata è davvero piacevole.
Superata anche Villa Mantovani Orsetti, giriamo a destra e abbandoniamo il fiume dirigendoci verso il centro di Casale sul Sile. Passati sulla sinistra del fiume, arriviamo in vista del porto fluviale. Adesso vi attraccano solo i barconi turistici, ma solo 50 anni fa era frequentato da molte barche cariche di merci. Lasciata Casale, il Sile continua quel suo corso tormentato. Tra una curva e l'altra sono ancora molte le lanche e i laghetti, segni del continuo modificarsi del suo corso durante i secoli. Dopo un lungo tratto senza vegetazione arriviamo a Musestre. Per questo piccolo e antico borgo passava la romana via Claudia Augusta. La torre Verardo di epoca longobarda offre un bel riflesso sul Sile. Siamo a Quarto del Tino. Proseguiamo in un ambiente più aperto. Il Sile fa meno curve e ci godiamo il bel sole invernale. La ciclopista non lascia mai il fiume, anzi in alcuni tratti è costruita a sbalzo. Attraversiamo una zona boscosa molto selvaggia. Si tratta dell'oasi naturalistica di Trepalade. È quello che resta del parco di un'antica villa medievale, ora ristorante. Da qui fino alla conca di Porte Grandi, il fiume rallenta ancora e riprende a disegnare numerose curve. Non ne vuol sapere di puntare alla laguna. Difatti a Porte Grandi in laguna non ci finisce più. Grazie alla Repubblica di Venezia, con un'ultima curva, gira a sinistra e, fiancheggiando la laguna, dopo 8 km si getta nella Piave Vecchia. La ciclabile percorre l'argine che divide questi due splendidi ambienti, la laguna e il fiume. Sembra strano, ma fino agli inizi dell'Ottocento questa era l'unica strada che collegava Porte Grandi con Caposile. In questo tratto la vista sulla laguna è spettacolare. Gli specchi d'acqua riflettono un cielo infinito e orde di uccelli, compresi i fenicotteri, si radunano in numerosissimi gruppi. Nelle giornate limpide, da qui si gode della vista dei campanili delle isole lagunari. Torcello e Burano sembra quasi di toccarli. Quello di San Marco è più lontano e ancora più in là ci sono le vette dei Colli Euganei. Verso nord invece, attraverso la terraferma, lo sguardo corre verso le prealpi veneto-friulane, splendida quinta in questo periodo coronata di bianco. Percorrere questa pista al calare della sera può regalare uno dei più spettacolari tramonti che si possano immaginare, quando un enorme sole arancione si getta nella laguna infuocata. Sazi di tanta bellezza arriviamo a Caposile, dove il nostro fiume incontra l'antico alveo del Piave. La ciclabile continua lungo la laguna e presso Santa Maria di Piave torniamo a costeggiare il Sile, che in questa zona si fa nuovamente tortuoso. Poco dopo arriviamo a quello che resta della Torre Caligo. Fino al XVII secolo fece dogana al traffico di barconi che, provenienti dal Piave, si mettevano nel canale Caligo per entrare in laguna. Il nome del canale la dice lunga sulla frequenza delle nebbie in questa zona. Da noi la nebbia viene chiamata Caigo. Infine entriamo nell'antico borgo di Jesolo. Prima di uscire dal paese, un parco cittadino ci offre la vista di un Sile frequentato da molti aironi. Questo fiume non finisce mai di sorprendere.
Imbocchiamo infine a via Cristo Re, che è in parte sterrata e ci guiderà fino alle porte del Cavallino. Dopo la chiusura del canale Caligo, questo divenne il transito principale per le merci che provenivano dal Piave del Sile. Circa a metà strada incontriamo il cippo di conterminazione della laguna numero 51. È tra i pochi rimasti dei 100 posati dalla Repubblica di Venezia nel 1791 per delimitare l'area lagunare. Man mano che ci avviciniamo al Cavallino, aumentano le bilance dedite alla pesca, segno inequivocabile che il mare è vicino. Con la bicicletta attraversiamo le chiuse che collegano il Sile con la laguna. Anche qui, come a Porte Grandi, sono ancora visibili le tariffe che bisognava sborsare per entrare nel bacino di Venezia. Da qui, avendo un po' di tempo, vale la pena di fare una deviazione per arrivare a Lio Piccolo. Si pedala in mezzo alle valli lagunari e il minuscolo borgo incantevole. Per arrivare alla foce del Sile bisogna entrare nella zona turistica del Lido di Jesolo, dove, finalmente, arriviamo alla spiaggia e proprio di fronte a noi si erge il faro di Piave Vecchia, dove l'acqua dolce del Sile si va a mescolare con quella salata dell'Adriatico.